Salve! Non è quel tipo con le zampe matte? Sembra lui. Com'è? Chi si chiamava? Credevo fosse morta. Già. Salve a tutti! Statevi a sentire, ho una notizia importante. So chi prende i nostri pesci. Sono gli alieni. Io li ho incontrati. Sono gli alieni che prendono i nostri pesci. Qualcuno vada a chiamare Noè e gli anziani. Ehi, tu! Gloria! Non avrei mai pensato di rivederti. Già, tutto in regola qui, baby. Te lo ricordi, Seymour? Sì, ciao, Seymour. Ciao. Allora, qual è il vostro? Tutti quanti. Ah. È la nostra classe di canto. Lui insegna ritmo, io insegno il blues. Allora, allora... Non ho mai sentito la canzone giusta. Non è così? È fantastico! Io, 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 non intendevo... Ho scoperto che si prende i pesci. E sono grossi e anche brutti, ma... Gloria, le cose che sanno fare... Stanno venendo qui. Oh, ma davvero? Arriveranno presto. Credo che vogliano aiutarci. Così ora comunichi con loro. Beh, non parlano il pinguinese, ma sei perché reagiscono a questo. Ma vorrai scherzare. Come no? Io consiglio di farlo tutti. Catturano la loro attenzione. E perché mai dovrebbe? Non lo so, ma funziona. Quello è il solterino. Sa fa fatta! Ragazzi! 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 Iumino! Amico! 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 Non ti preoccupare. È così! Hai osato tornare! Dice che sono gli alieni a prendere i pesci. Che stanno arrivando e che dovremmo tutti fare così. È assolutamente impossibile che esistano! Mambo, girati un po'. Sono uno che te l'hanno messo. Sì, ma non impressionatevi. È solo un sistema per rintracciarmi. Tutto qui. Li hai condotti qui contro la tua stessa gente? Oh no! Poco fa hai detto che gli alieni non esistono. Non esistono. Ma se esistessero, solo un folle traditore li condurrebbe qui. Ma devono venire. Sono loro che ci prendono i pesci. Possono sistemare le cose. Solo il grande Queen ha il potere di dare e di togliere. Ma non è stato il grande Queen a fare questo disastro. Sono stati gli alieni. Vardene via! Oggi è tornato uno sciocco per prendersi gioco di noi. Noi soffriamo la carestia e lui ci chiede di saltare. Allora, terremo fede alle nostre tradizioni o ci piegheremo alle velenose chimere di un folle saltarino. Senti, fammi un po' rivedere come si fa. Sì, facci vedere, mambo. Oh, è piuttosto facile. No! No! No, dovete resistere! Sì, così. Resistete! Opponetevi! Dovete occorvi a questa follia! Innalzate le vostre voci, fratelli! Urlate la vostra ribellione contro questo lì che è andato! Allora faccia fuori! Sì, sì! Ricordiamo la sottrezione!